Pollica si conferma regina dell'estate 2016, prima in Campania e seconda in Italia con le sue 5 vele, seguita da Camerota, sempre con 5 vele, e Positano con 4. Le Gambiente e Touring Club italiano hanno presentato il mare più bello, la nuova guida blu, il meglio del mare e dei laghi in Italia, luoghi che garantiscono una vacanza indimenticabile e che riescono a sopravvivere alla crisi. Il podio campano conferma anche per il 2016 il Cilento e la costiera amalfitana quale mare più ricco di vele. Le località sul podio regionale, oltre a un eccezionale e riconosciuto pregio naturalistico, possono vantare una buona gestione del territorio, servizi d'eccellenza, manutenzione dei centri storici, offerta enogastronomica di alto livello e altro ancora. La Campania è la terza regione dopo Sardegna e Puglia e la perla del Cilento, Pollica, con le frazioni costiere di Acceroli e Pioppi, si conferma ancora una volta leader regionale, frutto di visioni politiche lungimiranti. Premiata l'implementazione degli impianti fotovoltaici per la produzione di energia elettrica, il progetto sperimentale per produrre energia elettrica dal moto ondoso, il recupero di un antico mulino ad acqua, sempre per la produzione di energia, la creazione di un giardino mediterraneo in un'area agricola di 20 ettari per la realizzazione del vino della dieta mediterranea. Tutti messi in campo dal comune di Pollica, la seconda località campana con 5 velle e Camerota, con la raccolta differenziata oltre il 60%, l'istituzione di uno sportello info-amianto per le rimozioni, l'attivazione di telecamere di sorveglianza per il contrasto al fenomeno dell'abbandono dei rifiuti, i progetti di educazione ambientale, i lavori per la conversione a LED dell'intero impianto di illuminazione e poi il potenziamento del wifi e il bike sharing. Con 4 vele troviamo poi, sempre nel Cilento, Castellabate, Capaccio Pestum, Centola Palinuro e Sapri. Sono molto contento, ha detto il sindaco di Sapri, Giuseppe Del Medico, le vele ottenute premiano un lavoro attento che giova all'intero golfo. È stato premiato un progetto pluriennale, nel 2012 avevamo solo due vele. Adesso chiedo che con l'approssimarsi della stagione estiva tutti si sentano parte attiva e contribuiscano ad esaltare la cordialità, l'accoglienza e la disponibilità che da sempre ci contraddistinguono. Dieci invece le località premiate con tre vele, tra cui San Mauro Cilento, Ascea, Casalvelino, Vibonati, Pisciotta, San Giovanni Appiro, Scario e la New Entry Monte Corice. Seguono con due vele sei località, tra cui Agropoli. Il Cilento, insomma, la fa da padrona con ben otto località nelle prime dieci posizioni. Sulla base delle analisi delle acque effettuate da Goletta Verde, anche Maratea conquista per l'ennesima volta le cinque vele, il massimo riconoscimento, grazie ad una ormai consolidata politica di valorizzazione e tutela del territorio, accompagnata da iniziative di coinvolgimento e responsabilizzazione dei cittadini in tema di rifiuti, mobilità e turismo. Maratea fa così l'unplain dei massimi riconoscimenti ambientali e marini, dopo bandiera verde e bandiera blu. Intanto Lega Ambiente non si ferma e lancia la campagna La più bella sei tu. Anche quest'anno l'invito è a scegliere e segnalare entro il 30 giugno, attraverso il sito internet e i social network, la spiaggia più bella d'Italia per individuare i dieci lidi più affascinanti del bel paese. E anche qui, per diversi anni, il Cilento è stato ai vertici.